Cristo Santo Enzo E' successo un macello qui, tre vittime, un'intera famiglia E' stata uccisa anche una bambina Ti sei già fatto qualche idea sul caso? E ancora presto E quelle lettere? Perché hai lasciato solo la tua figlia? Perché l'hai abbandonata? Il caos si infila La città dei figli sbagliati Il contenitore La città dei figli sbagliati E quelle lettere?